Salve a tutti, benvenuti nel canale di Passione Uncinetto. Oggi realizzeremo insieme questa ragnatela con il ragno e la realizzeremo per Halloween, che sarà appunto a fine mese, e io ho cercato comunque un progetto veloce e semplice da realizzare. La potete fare sia come diciamo per appenderla a porte e finestre, sia per i vostri figli e per i vostri nipoti. Comunque un'idea carina anche per appenderla comunque al muro. Prima di presentarvi i materiali e metterci al lavoro, vi volevo ricordare di iscrivervi al mio canale e di cliccare sulla campanellina per ricevere le notifiche dei miei prossimi video. In più vi volevo invitare a seguirmi sulla mia pagina Facebook e la mia pagina Instagram Passione Uncinetto. Lì cercherò sempre di anticipare i video che poi porterò qui sul canale e in più avrete modo di mandarmi i vostri lavori eseguiti con i miei tutorial, che sono bellissimi, e avremo modo anche per, oltre ai commenti qui sotto, per dirmi all'incirca le vostre richieste. Detto questo, andiamo alla presentazione dei materiali e quindi ci mettiamo subito al lavoro. Per questo progetto utilizzeremo il cotone nero Iggy della Tessiland, il cotone bianco della stessa marca. In equivalente potete utilizzare il cotone fiocco oppure un cotone numero 5 generico, quello che comunque avete in casa. Lavoreremo il tutto con uncinetto numero 3, poi avremo bisogno un ago per cucire e un paio di forbici. Prendiamo il cotone bianco e iniziamo a creare la nostra ragnatela. Facciamo un cerchio magico, entriamo con l'uncinetto e ci tiriamo il filo all'interno. Qui lavoreremo le prime 3 catenelle che ci sostituiscono la prima maglia alta e ulteriori 3 catenelle, quindi in tutto 6 catenelle. Filo sull'uncinetto, rientriamo nel cerchio magico e facciamo una maglia alta. Continuiamo a lavorare 3 catenelle, maglia alta, 3 catenelle, maglia alta. Questo lo dobbiamo fare per 8 volte, quindi alla fine ci dobbiamo ritrovare 8 fori. Fatti i nostri 8 fori, facciamo 3 catenelle, tiriamo la codina iniziale e ci agganciamo, contiamo 1 2 3 alla terza catenella. Da qui ci rialziamo con 3 catenelle, sempre ci sostituiscono la prima maglia alta, e facciamo 6 catenelle aggiuntive. Quindi partiamo da 3 4 5 6 7 8 9. Quindi abbiamo fatto 9 catenelle. Filo sull'uncinetto, entriamo qui dove abbiamo fatto la maglia alta e facciamo una maglia alta. Contiamo 6 catenelle, 3 4 5 6, e rientriamo nell'altra maglia alta. Quindi dobbiamo continuare così fino alla fine, facendo 6 catenelle di separazione con la maglia alta. Arrivati qui alla fine, facciamo le ultime 6 catenelle, 2 3 4 5 e 6, e ci agganciamo 1 2 alla terza
catenella iniziale e abbiamo così effettuato il nostro secondo giro. Da qui ci rialziamo sempre con 3 catenelle che ci sostituiscono la maglia alta e da 6 passiamo a 9 catenelle, quindi 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Quindi filo sull'uncinetto, entriamo nel primo punto, quindi nella maglia alta sottostante, e facciamo la maglia alta. Facciamo sempre 9 catenelle, 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Entriamo nella maglia alta successiva e continuiamo così fino alla fine. Arrivati alla fine contiamo 1 2 3 catenelle, nella terza catenella entriamo con maglia bassissima e abbiamo fatto il nostro terzo giro. Da qui ci rialziamo sempre con 3 catenelle. Per non confondervi, ora che si allargano i giri, potete anche prendere un marcapunti e fissarlo direttamente nella terza catenella, quella che poi dove poi andremo a chiudere. Quindi abbiamo fatto 3 catenelle, ora dobbiamo fare 12 catenelle, 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Entriamo nella prima maglia alta che abbiamo a disposizione e facciamo sempre una maglia alta. Continuiamo con 12 catenelle, 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Filo sull'uncinetto e andiamo nella maglia alta successiva e facciamo sempre una maglia alta e continuiamo così fino ad arrivare al marcapunti. Arrivati alla fine sganciamo il marcapunti ed entriamo appunto nella terza catenella con maglia bassissima. Abbiamo fatto anche questo giro ed ora faremo l'ultimo giro, quindi ci rialziamo sempre con 3 catenelle, marchiamo la terza così ci rendiamo conto dell'inizio. Questo io ve lo consiglio per non perdere, magari lavorando, per capire comunque dove è l'inizio. E qui lavoriamo 15 catenelle oltre le 3 iniziali, quindi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ed entriamo sempre nel primo punto alto che abbiamo a disposizione. Da qui partiamo sempre con 15 catenelle e ci agganciamo sempre con maglia alta alla maglia alta successiva e continuiamo così fino alla fine. Arrivati alla fine sganciamo il marcapunti
ed entriamo direttamente nella terza catenella chiudendo con maglia bassissima, e abbiamo terminato. Un attimino, ok, abbiamo terminato la nostra ragnatela, quindi il nostro centrino, che infatti poi sistemeremo, allargheremo. Dico, potete anche inamidarla, io preferisco mantenerla più realistica, quindi la lascerò libera, però voi potete fare la miscela acqua e zucchero o acqua e vinaville e vi risulterà rigida, quindi possiamo tagliare il filo. Facciamo passare il filo all'interno del cappietto e lo sigilliamo. Ora dobbiamo fare il ragnetto. Ora prendiamo il cotone nero. Spero che con la lavorazione del nero riesco a far vedere tutti i punti che andrò a fare per fare appunto il ragno. Facciamo un cerchio magico, entriamo con l'uncinetto, facciamo una catenella, filo sull'uncinetto e all'interno del cerchio cominciamo a lavorare la prima maglia alta diretta e ne lavoriamo in tutto 15. Fatte le 15 maglie alte, ci chiudiamo nella prima maglia con maglia bassissima, quindi stringiamo il cerchio. Qui ci rialziamo con 3 catenelle, filo sull'uncinetto, entriamo nello stesso punto e facciamo una maglia alta non chiusa, entriamo nel punto successivo, maglia alta non chiusa e chiudiamo insieme. 2 catenelle e chiudiamo nello stesso punto con maglia bassissima. Continuiamo nel punto successivo, entriamo con maglia bassa e da qui facciamo 8 catenelle, 3 4 5 6 7 8. Torniamo indietro lavorando per ogni catenella sottostante una maglia bassa, quindi in tutto ne dobbiamo lavorare 7, 2 3 4 5 6 7. Ci agganciamo nel punto seguente facendo sempre una maglia bassa. Andiamo nel punto successivo con maglia bassissima e qui facciamo sempre 8 catenelle, 2 3 4 5 6 7 8 e facciamo sempre la stessa cosa, ritorniamo indietro lavorando un punto basso per ogni catenella che abbiamo effettuato, quindi in tutto dobbiamo avere sempre 7 punti bassi, 3 4 5 6
7. Andiamo sempre alla base, nel punto successivo entriamo con maglia bassa. Da qui facciamo partire direttamente le 7 e le 8, scusate, catenelle. 3, 4, 5, 6, 7, 8 e eseguiamo sempre 7 maglie basse. Quindi 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Entriamo nel punto successivo non lavorato con sempre maglia bassa. Quindi abbiamo fatto finora 3 zampette. Facciamo partire sempre le ultime 8 catenelle da questa parte, quindi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lavoriamo sempre le 7 maglie basse sulle catenelle che abbiamo appena fatto. Entriamo nel punto successivo con maglia bassa, quindi abbiamo fatto 4 zampette da questa parte. Entriamo nel punto seguente facendo una maglia bassa e da qui cominciamo a fare sempre 8 catenelle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ritorniamo indietro sempre con le maglie basse. Facendone sempre 7. E 7. Entriamo nel punto seguente lavorando sempre la nostra maglia bassa. Qui facciamo partire sempre 8 catenelle, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Qui ci lavoriamo sempre le 7 maglie basse, 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Entriamo nel punto seguente con maglia bassa e facciamo sempre le nostre 8 catenelle. 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Ritorniamo sempre indietro con 7 maglie basse. Cinque, 6, 6 e 7. Entriamo nel punto seguente sottostante con una maglia bassa. Entriamo nel punto successivo sempre facendo una maglia bassa e facendo partire le 8 catenelle.
1 2 3 4 5 6 7 e 8. Ritorniamo indietro e abbiamo fatto l'ultimo l'ultima zampetta del ragno. Entriamo all'inizio nel primo punto con maglia bassissima. Abbiamo così formato il nostro ragnetto, formato appunto. Da questa parte ci sono 4 zampe, da quest'altra parte ce ne sono sempre 4. Quindi ora possiamo tagliare il filo, lo facciamo passare all'interno della solina, quindi lo blocchiamo un attimino che prendo il filo di chiusura. Ora faremo insieme un altro cerchietto, precisamente come quello centrale, per poterlo inserire di sopra e imbottirlo leggermente, per dare uno spessore al nostro ragnetto. Quindi riprendiamo il nero, facciamo un cerchio magico e rifacciamo quello che abbiamo fatto all'inizio. Una catenella, nel cerchio magico lavoreremo 15 maglie alte. Fatte le nostre 15 maglie alte, stringiamo il cappietto, quindi tiriamo la codina e ci chiudiamo nella prima con maglia bassissima. Una catenella, rientriamo nello stesso punto con maglia bassa e facciamo un giro punto su punto di 15 maglie basse, quindi una maglia bassa per ogni punto sottostante. Arrivati all'ultimo punto, ci chiudiamo nella prima maglia con maglia bassissima, lasciamo un po' di filo per cucire e quindi tagliamo il restante e lo sfiliamo. Taglieremo, allora nasconderemo questi fili prima di tagliarli, quindi li facciamo passare in qualche maglia, soprattutto qui nella parte dietro, quindi questi fili li possiamo tagliare. Questo lo appoggiamo di sopra e iniziamo a cucirlo. Quindi prendiamo un ago, inseriamo il cotone, qui tagliamo la codina della lavorazione, lo mettiamo, lo sovrapponiamo e iniziamo a cucire, quindi facendo, inserendo da una parte e dall'altra, seguendo comunque il contorno, quindi cerchiamo di posizionarlo per bene e lo cuciamo tutto intorno, lasciando alla fine un pezzettino per poter inserire un pochino di imbottitura.
Arrivati a questo punto, prendiamo e inseriamo qui all'interno un pochino di imbottitura, non eccessiva, quanto per fare, diciamo, uno spessore al corpicino, chiamiamolo così, del ragno, e continuiamo la nostra cucitura. Quindi chiudendolo completamente. Fermiamo il filo fra le maglie e possiamo tagliarlo. E qui abbiamo il nostro ragnetto pronto. Ora lo sistemiamo al centro della ragnatela e con dei punti nascosti, oppure un goccino di colla per tessuti, quello che volete comunque utilizzare, sistemiamo le due zampette davanti, le sistemiamo per sopra, le due successive sempre per sopra, mentre queste qua le sistemiamo ad andare per sotto. Quindi le possiamo appuntare con un pochino di filo nero, quindi l'appunteremo nella lavorazione bianca, quindi della ragnatela, mentre queste due le possiamo anche lasciare libere, perché sé per sé fanno, diciamo, la forma di sotto. Quindi cuciamo o incolliamo le nostre parti e il nostro lavoro è terminato. Io ho dato già qualche punto di cucitura qui proprio nell'estremità del posizionandolo, quindi voi vi potete regolare anche con degli spillini e lo sistemate per bene. Come vedete, la parte sotto non è attaccata, quindi ho attaccato solo le zampette, quindi le prime tre, le tre di sopra, tranne queste due di sotto, e quello che poi ne verrà fuori è questo, che vi assicuro che ha il suo effetto, perché appeso, io l'ho provato appeso al muro con una tonalità che comunque sia, diciamo che qua magari non si vede bene perché è bianco sul bianco, però vi assicuro che è di grande effetto. E questo è un piccolo lavoro che io ho pensato di proporvi appunto per questo Halloween. Spero che questo progetto vi sia piaciuto. Se è così, lasciatemi un mi piace e condividete il video. Se avete delle domande da fare, commentate qui sotto o sulla mia pagina Facebook o Instagram Passione Uncinetto, io sarò lieta di rispondervi. Vi ringrazio di avermi seguita e vi do appuntamento al prossimo video.